la macchina grazie tu devi stare qui dietro devi stare dietro ecco, i tuoi che stanno camminando va benissimo, basta che non ci guardino grazie, stupendi si può passare può passare sul fondo basta che non ci guardino sono nella posizione le due ragazze scusate i gelati finiscono così ci siamo? cammigli cammigli vai bene vai bene vai bene la mia destra la mia destra 4 Giorgio partito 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 si si lo ricammina la mia destra ti utilizzi dietro di me ti tiro ma non so 17, 2, 1, 1 non c'è non è dico io quando andare si si, quando andare pronti? sta girando eh? movimento vai ma non è dico? vai, gioco vai, vai, gioco vai, vai, gioco vai... Grazie.